ma non mi sparare ma non mi sparare ma fammi ballare prima figlio di puttana ma fammi ballare porco diaz figa non ho parole raga figa non ho parole raga ma fammi fare il cazzo di cazzo ma non ho parole raga non ho parole raga crista non avevo più colpi no no non avevo ho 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 non ho sparato non ha sparato raga non ho spa no no non ho sparato no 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 per un millime ma dai ma no no e lo raga li facevo asgraal asgraal l'era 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 what the fuck non ci credo e non posso fare nulla non me lo da vai Bye bye, have a great time! CAPUTTANA PORCA PU- Figa non c'ha grip! Figa non c'ha grip sulle scarpe non c'ha! Figa non c'ha il grip! Non c'ha il grip! È scivolato sulla merda è scivolato! Ma porco Giuda! Ma è scivolato sulla merda! Non ho parole raga, non ho parole raga, sono... Sono, sono, sono... Raga non ho parole... Ma pensavo che c'era un minimo di grip! Minchia! Ma pensavo che c'era un minimo di grip! Ma scusami! Vai affanculo! Vai ammazzami! Sei contento? Vai affanculo tua madre quella spuntana che pulisce i gesti delle stazioni! Troia! Della troia di tua madre! Troia! Pezzo di merda figlio di troia! Bastardo! Vai affanculo! Stronzo figlio di puttana! Non ho parole raga! Non ho parole raga! Non ho parole raga! Non ho parole! Non ho parole che rompi cazzo! Nooo! Eh ma cristo raga ma sono fortissimi raga! E che cazzo dovevo fottuto fare? Ma cristo! Ma cosa cazzo dovevo fare? Ma figa ma sua madre porco giuda quando impastava il pane usava i piedi usava! Ma cazzo! Come facevo! Figa raga sono fortissimi raga! Ma sono fortissimi raga! Ma porco giuda! Eeeeeee! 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 Dio! Noi! Oh, ma raga! Parà! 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 Minchia! Sua madre quando scorangiava faceva che sembrava porco giuda il sassofono! Sembrava! Dai raga! Parà! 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 Ma minchia sua madre scorangiava durante la messa!